Voglio nel faro richiede. Sì, andiamo. E la stessa ve lo dice. Sì, vi dico, andiamo. Compatitelo. Barba. Eugenia. Ingrata. Sono stanca. O andate voi o vado io. Andrò io, maledetta. Compatitelo. Andate, andate con lui, andate, signor protettore. Vi compatisco perché siete una donna. Sia ringraziato il cielo, sarà finita. È meglio così. Ma se mi sento morire... Cospetto di Baco! Chi sono io in questa casa? Sono il padrone o sono qualche stivale? Qualche stivale? Con chi ce l'ha, signor zio? L'ho con voi, sciocco! Con me? Sì, con voi! Io sono il padrone! E in questa casa non ci sono altri padroni che io! È una nipote che dipende da me, non deve fare l'amore senza che io lo sappia. E molto meno parlare di maritarsi, insolente. Ora mi sente costui con le sue sguaiataggini. Signore, non la trattate così. Ma bene, signor Conte, questa è la più stolta ragazza di questo mondo. Non sa che si faccia, non sa che si dica, non è buona da nulla e parla di maritarsi. Ma voi, signore, me l'avete pure lodata. Avete pur detto che non c'è in tutto il mondo una giovane come lei. Mi disdico da quel che ho detto, è una sciocca, è una frasca. Un'impertinenza! Signor Conte, come non avete dato fede all'elogio, spero non crederete nel biasimo con cui vorrebbe discreditarmi. Tant'è vero che io non lo credo. Che se mai, per avventura, cadessero di quei casi da me previsti, non avrei alcuna difficoltà ad offrirvi la mano. E come? Il signor Conte si degnerebbe di sposare mia nipote? Certo, e mi chiamerei felice se avessi la sorte di conseguirla. Signora... Un momento, dei versi. Ti sposerò perché? Hai del carattere. Come? Quando parli della vita insieme a me. Sicuro. E poi mi attiri, sai da far paura? Tra il bianco e il nero dell'abbronzatura. Ah, nipote, questa sarebbe per voi una gran fortuna e per me una gloria sublime. Il signor Conte d'Otricoli, cavaliere immortale! Felice voi, felice me, felice la nostra casa. Dice davvero? Io non ho tutti i pregi di cui mi caricate, ma vanto quello della sincerità, e ve lo dico di cuore. Senta, signore, la collera fa dire delle pazzie. Peraltro, Eugenio è un portento. Fa invidia a tutte le donne. È una gioia, un incanto. Saggia, morigerata, obbediente. Fa tutte le buone parti immaginabili della bontà. Ma ella ha il cuor prevenuto per l'altro amante. Siete voi impazzita per il signor Fulgenzio? Per quello stolto, quell'ignorante, uomo vile, indegno della mia casa, spiantato, vagabondo. Plebea! Ma signore, non ricordate voi di averlo lodato? Che lodare, lodare! Io non fo conto di quella sorta di gente. In casa mia non ci verrà più. E se voi ordinate da Marlo... Acchetatevi, che è già finita. Fulgenzio è da me licenziato. Oh, brava. Ma senti, signor Conte, queste si chiamano donne. Questo è pensar giusto, pensar con prudenza. Signora Eugenia, sarebbe per avventura venuto il caso? Signore, disponete di me. Oh, bocca d'oro! L'avete sentita? Tocca a voi terminare di consolarmi. Per me me l'accordo subito, in questo momento. Signore, vostra nipote vale un tesoro, ma le convenienze della mia casa esigono una qualche dote. Dote! La volete maritare senza dote? Ho sempre a che fare con degli spiantati! Ma signore, la mia dote ci deve essere, me l'ha lasciata mio padre. Mio zio non ve la può negare. Bisogna vedere se il signor Conte la può assicurare. Un cavaliere così ricco. Ricco, ricco? Che so io se sia ricco?
meglio, signore, a esaltar meno le persone non conosciute e a risparmiare gli insulti ai cavalieri onorati. Voi mi avete promesso vostra nipote e ella vi ha consentito. Penserò io a farmi rendere giustizia. Orsù! Orsù, non occorre altro. Ho data la parola, converrà mantenerla. Ma signore... Non c'è altro, signore! Converrà che tra una donna e voi lo dovete sposare. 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 E voi... sposare. Povera me, cosa ho fatto? Ma ho fatto bene. Fulgenzio mi veda sposa e crepi di gelosia. So che non vivrò a lungo, ma prima di morire voglio avere la consolazione di vederlo fremere e delirare. Fremere e delirare! Ma perché? Se non ha per me quell'amore che dovrebbe... Stolta che io sono, riderà piuttosto, se crederà che io mi sia legata altrui per disdegno. Farò forza a me stessa. Cercherò che il conte mi piaccia. Oh cieli, eccolo! No, non posso reggere a quella vista. Oh. No! Dove vado? Fermatevi, signora Eugenia! Che pretendete da me? Ascoltatemi, per carità! L'avete accompagnata la signora Clorinda? No, non è ancora partita! Che fa in casa mia? Perché non l'accompagnate? Finito l'obbligo d'accompagnarla! Terminato l'incarico di servirla! E perché? Perché è giunto in Milano il di lei consorte! È arrivato, signor Anselmo? Sì, è arrivato poc'anzi, fuori suoi convenevoli con la signora Fabrizia e la signora Famiglia. E voi? Resterò qui se me lo concedete. Non volete essere col fratello a discutere degli affari vostri? Oh, in due parole ho secco concluso il maggior affare che mi premesse. Cioè, vi avete reso conto della custodia in cui teneste la sposa? No! No! Gli palesai l'amor mio e gli spiegai la brama di avervi in moglie. Il mio caro fratello me la guarda placidamente ed è disposta a dividere, se io lo voglio, la facoltà e l'abitazione. E mi ama così tanto che se il zio non vi può dar dote, brama che io sia contento e non avrà per voi meno stima e meno rispetto. Oh, incauta, ingrata, perché impegnarmi col conte? Ostelli, così accogliete una nuova che mi lusigai dovesse rendervi consolata? Oh. Ardireste voi paventare che io trattassi con passione mia cognata? Non fate a lei, non fate a me un simile ricordo. Pure, se l'animo vostro non può per ora scancellarsi, vi giuro, vi garantisco di non vederla mai più. Povera me, sono morta. Eugenia, cos'è questo? Ah, Fulgenzio, maltrattatemi, disprezzatemi, che avete giusta ragione di farlo. Ma no, io voglio amarvi teneramente. Non merito l'amore mio, vostro. Voi sarete la mia cara sposa. No, non degio esserlo. Non dovete esserlo? Perché mai? Perché ad altri ho dato la mia parola. E a chi? Al conte Roberto. Quando? Poc'anzi. E perché? Per vendetta. Ma contro di chi vendetta? Contro di me medesima, contro il mio cuore,
contro la mia colpevole debolezza. Ohimè, mi sento morire. Ah, perfida, disleale, questo è l'amore, questa è la fedeltà. Ah no, che non aveste mai avuto amor per me. Furono vinti i vostri sospiri, mentaci sonore le vostre smanie. Me ne sono avveduto dalla vostra inclinazione per il mio rivale. Furono pretesti per istancarmi, le gelosie malfondate, i sospetti ingiuriosi, le invettive e gli insulti. Godi, oh barbara, della mia disperazione. Paghino per me i tuoi rimorsi. E per ultimo dono di chi tu sprezzi, assicurati di non vedermi mai più! Eugenia! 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 Eugenia? Eugenia? Eugenia! Eugenia! Eugenia? Eugenia? Eugenia! Aiuto! Soccorso! Pronto! Soccorso! Massi, mio Massi! Ma no, che non t'ammassa! Ciao, Celi! Potrebbe fingere? Perché fingere, secondo me? Via, via, è rinvenuta! Sorella, ve l'ho detto! Pare che lo facciate apposta per inquietare il signor Conte. Beh, lasciate che io muoia. Ah no, dovete vivere. Il cielo vi vuole infelice. Pazienza. Vi amerò da lontano, benché mia non sarete. E perché non ha da essere vostra? Perché ad altri si abbandonò per vendetta. Volete dire perché ha dato parola al Conte Roberto? Oh, fortunatissimo Conte. Fortunato voi vi potete chiamare, che avesse me in aiuto. Fortunata Eugenia, che è una sorella che l'ama. Il signor Conte fu da me illuminato, sempre che lo faceva per astio, per disperazione, per capriccio. Non è sì pazzo a volersi nutrire una serpe nel seno. E lascia in libertà la fanciulla. Ohimè, dite il vero? Così è, sorella. Fulgenzio è vostro. No, che non deve essere mio. Perché no, crudelia? Perché non lo merito. Lo ammettete voi il torto che mi faceste? Via dunque, non parlate altro. No, lasciatelo dire che ha ragione. Abbandonarmi per così poco. Ma via dunque. Fulgenzio, maltrattatemi, che ne avete ben donde. Conosco l'amore grande che mi portate. So di non meritarlo. Ma vi domando perdono. Non più, idolo mio. Sì, perdonatemi. Oh, che siano benedetti. Mi fanno piangere. Ma allora, un vizio. Che cosa fa qui questo temerario? Abbiate pazienza, signore. Questi ad essere lo sposo di mia sorella. Non è degno di imparentarsi con me. Sentite, la sposerà senza dote. Senza dote! Caro nipote, il cielo mi benedica. Ed ecco qui il signor Conte, che contentato dalle mie spiegazioni, gli basteranno le semplici scuse del signor Fabrizio. Scusatemi, signor Conte, il cielo ha voluto così. Mia nipote merita molto. E la fortuna le ha concesso in sposo il re dei galantuomini. Scuso in voi la più ridicola caricatura del mondo. A parte me. Caro sposo, finalmente siete mio. Vostra, insomma. Oh, quante stravaganze furono prodotte dal nostro amore. Vicendevoli sono state le gelosie, gli affanni, le pene. Chi potrà dire che non fumo noi e che non siamo, tuttavia, innamorati? Quanti si saranno specchiati in noi? Quelli più nemmeno che si trovassero nel caso nostro, alzi le mani ed applaudiscano le nostre consolazioni.